Controluce approda sull'isola dell'Asinara, una splendida isola che si affaccia sul golfo omonimo e che appartiene come territorio al comune di Porto Torres. Siamo in compagnia del sindaco Luciano Mura, che proprio sull'isola ha scommesso parte della sua, politica amministrativa di questi ultimi 4 anni. Ecco, l'isola può vantare di una nuova riqualificazione, ma c'è ancora molto da fare. Non c'è dubbio, il Parco dell'Asinara è un parco particolare perché è costituita da un'isola con tutte le difficoltà che ne derivano, un'isola disabitata. Questo è uno dei problemi dell'isola, soprattutto a differenza degli altri parchi. È stato fatto molto c'è da fare, finalmente esistono alcuni servizi importanti, si è migliorato l'ospitalità, è possibile finalmente dormire sull'isola, ci sono 72 posti letto, si è aperto un ristorante, ci sono dei bar, ci sono tutta una serie di servizi importanti che grazie anche all'attività del parco si sono attivati. Esiste da quest'anno la possibilità che tutti i punti dell'isola siano collegati attraverso un mezzo, per cui non assistiamo più ai turisti che sbarcano in un punto e non sanno più come fare per raggiungere altri punti dell'isola. Insomma, i servizi stanno migliorando ogni anno che passa. C'è da risolvere un problema che è fondamentale secondo noi, e che è il ruolo che devono avere le amministrazioni locali nella gestione dell'isola. Ci pare che il ruolo del Ministero dell'Ambiente sia eccessivo ancora, sia eccessivo soprattutto il ruolo dei ministeri a scala reale. Trovo assolutamente ingiustificabile che centinaia di edifici siano ancora in possesso di ministeri che non li stanno utilizzando per niente. Asinara, anche per incentivare un nuovo tipo di turismo, proprio su questo però si parla anche di come arrivare. C'è l'handicap appunto della continuità territoriale che ancora non riesce a concludere il suo iter, ma c'è anche il problema che questa è anche un'area marina protetta. Sì, il bando per quanto riguarda il traghetto, che ripeto ha avuto in questi 2 anni un effetto moltiplicatore delle visite straordinario. Eravamo in prossimità di un bando che consentiva di avere un traghetto ultramoderno e velocissimo, che sicuramente avrebbe migliorato ancora di più l'accesso sull'isola, e ancora per motivi che a me rimangono ignoti è stato sospeso questo bando. Io spero che comunque al più presto venga bandito, perché quest'isola senza un collegamento, senza un traghetto, non è destinata a crescere. Nel frattempo però dobbiamo migliorare le condizioni di accesso anche dei privati. Oggi è possibile arrivare sull'isola attraverso certo i vettori privati, attraverso le barche a vela, però è possibile anche, spero presto, arrivare con veicoli a motore che abbiano determinate caratteristiche, e l'attenzione del Ministero, il regolamento relativo, spero insomma che al più presto anche chi abbia una barca con un motore che chiaramente sia compatibile con la presenza di un parco nazionale possa approdare all'isola liberamente. Siamo sempre sull'isola dell'Asinara, ma parliamo di nautica, perché qui a Cala Reale viene ospitato un convegno per parlare proprio di questo settore che il Nord Sardegna sta cercando di sviluppare ancora di più. Siamo in compagnia di Italo Senes, che è presidente della Pisarda di Sassari, nonché regionale, ma è anche presidente della commissione che si occupa di nautica all'interno della Camera di Commercio. A che punto siamo, presidente? Riusciremo in questa sfida? Allora, intanto siamo in un contesto in cui io avrei preferito ritrovare di anno in anno in condizioni migliori. Siamo all'Asinara, è il parco nazionale sul quale noi puntavamo e puntiamo moltissimo perché diventi un centro focale per il futuro del turismo dell'intero Golfo dell'Asinara e non solo, cioè del nord-ovest. Sappiamo tutti che stiamo uscendo abbastanza male dal settore industriale, dobbiamo scegliere altre vie di sviluppo. La nautica è una di quelle che nel turismo assumerà nel futuro un ruolo importantissimo, e in questo ruolo è ovvio che l'Asinara di nautica ci può interessare moltissimo. Nonostante ci siano comunque diverse limitazioni, qui all'Asinara si può arrivare esclusivamente su barche a vela, a parte qualche zona per le barche a motore, però corridoi ce ne sono ben pochi. Questo è forse il tema all'attenzione di oggi. Lei cosa ne pensa? Allora, intanto io, essendo un velista, chiaramente dal punto di vista dell'utilizzo e dell'impatto ambientale che la nautica a motore incide sull'ambiente, credo di non scoprire nulla, che la violenza che utilizza il motore
nel mare è molto diversa da quella della vela. Ciononostante si potrebbero trovare dei sistemi perché anche le barche a motore, osservando rigorosamente delle regole che gli si possono imporre, potrebbero usufruire, perché insomma considerarli cittadini di serie B chi naviga a motore mi sembra un po' troppo azzardato. E quindi bisogna trovare il modo che anche perché a volte insomma sono degli integralismi che non portano da nessuna parte. Spesse volte anche noi, quando le condizioni del tempo non lo permettono, anche noi velisti alla boa, per arrivare alla boa usiamo il motore. Stiamo parlando di nautica, ma all'interno di un contesto che prevede l'area marina protetta. In Sardegna ci sono altre realtà come queste, la penisola del Sinis è un esempio. Noi siamo con il direttore Lorenzo Magia. Ecco, voi state sviluppando una nuova attitudine da questo punto di vista con nuovi progetti. Sì, la nautica, il turismo da diporto in generale è oggetto di particolare attenzione da parte nostra. Siamo in una fase cruciale dell'esistenza dell'area marina perché stiamo operando insieme a tutte le parti interessate, i cosiddetti stakeholders, alla predisposizione del regolamento di esecuzione e di organizzazione. Il regolamento conterrà al suo interno le condizioni di esercizio e le modalità per svolgere le attività che è consentito appunto effettuare all'interno dell'area marina. Tra queste c'è anche la nautica da diporto, l'ormeggio, l'ancoraggio, quali discipline attinenti, ma ce ne sono anche altre come la ricerca scientifica, la pesca turismo, la pesca professionale, la subacquea. Insomma, tutte quelle attività che consentono di fruire la risorsa dell'ambiente marino e costiero. Siamo relativamente giovani sotto questo profilo perché siamo un'area molto estesa, 250 km² di mare, abbiamo diversi specchi acque in concessione demaniale marittima e stiamo cercando di capire, ed è qua la ragione della nostra presenza oggi a questo convegno, in che modo attivare la gestione economico-produttiva dei campi boa. Abbiamo 72 gavitelli di ormeggio, diverse zone di ancoraggio libero e l'intenzione è appunto quella di andare in concessione per poter affidare a terzi, quindi soggetti prevalentemente locali se riusciamo, la gestione di questi campi boa in modo tale che si possano, diciamo così, sviluppare occasioni di economia e lavoro. Ecco, secondo lei come si può coniugare l'aspetto ambientale con la nautica ma anche con il turismo? Si può coniugare benissimo, noi ne siamo un fulgido esempio perché di recente, proprio pochi giorni fa, abbiamo avuto conferma da parte del Dipartimento per lo sviluppo e la competitività del turismo della designazione dell'area marina protetta a destinazione di eccellenza per le aree protette nell'ambito del progetto comunitario Eden. Abbiamo a febbraio di quest'anno presentato la nostra scheda di candidatura e siamo andati a concorrere insieme ad altre destinazioni per questa importante designazione che ci porterà ad ottobre a rappresentare l'Italia nell'ambito del Forum Europeo per il Turismo. Di questo risultato siamo ovviamente molto soddisfatti, è un risultato che noi condivideremo con il Ministero dell'Ambiente, ma soprattutto con la popolazione locale e con gli operatori che ci consentono di garantire la fruizione dell'area marina protetta a visitatori, insomma, utenti in genere. Antonello Gadau è il primo operatore turistico che qui all'Asinara ha investito. Il suo è il primo campo boe dell'isola che oggi può vantare di tantissime altre iniziative. Sì, io sono uno dei titolari della Cormorano Marina e gestiamo il campo boe all'isola Asinara e l'abbiamo soprannominato Asinara Marina come una marina che si rispetti. Noi facciamo un servizio che è identico ad una marina che si rispetti, un servizio un po' di nicchia, un servizio di assistenza all'ormeggio, alle imbarcazioni a vela, che ora lo scorso anno sono state 900 le imbarcazioni che sono approdate nei nostri 3 campi boe principali. Il primo a Fornelli, dove possono ormeggiare anche le imbarcazioni a motore, il secondo a Cala Reale, dove il campo boe
boa più numeroso, più riddossato, dove è proprio il vero porto dell'Asinara attraverso i campi boa, e il terzo, quello più diciamo di nicchia, è quello di Cala d'Oliva. A Cala d'Oliva facciamo sempre gli stessi servizi in tutti e tre i campi boa, però abbiamo la possibilità di ospitare a nord, a Cala d'Oliva, un turista, un diportista che ha un'imbarcazione a vela con un ampio pescaggio. Abbiamo un pescaggio anche di 5 metri per le imbarcazioni più grandi, fino a imbarcazioni di 20 metri possiamo ospitare, dando dei servizi che come una marina che si rispetti, a parte l'acqua e l'energia elettrica, ma diamo i servizi di ritiro dei rifiuti, assistenza all'ormeggio, meteo, e abbiamo anche i bagni con le docce a Cala Reale, che è una cosa importantissima, perché il tempo di permanenza qui è al massimo di 48 ore, e con i divieti giustamente che ci sono all'interno della marina protetta per proteggere l'ambiente, noi cerchiamo di realizzare un turismo ecosostenibile, un turismo che ha una sua nicchia importante all'interno della gestione delle aree marine protette, un turismo che dà certi risultati, certi numeri, ecco. Abbiamo iniziato questo speciale con il sindaco di Porto Torres e lo chiudiamo con Luciano Mura per capire quali sono gli auspici e come andrà questa stagione turistica 2009. Noi diciamo che l'isola dell'Asinara rappresenta sicuramente un attrattore straordinario per tutti i paesi, tutti i comuni che si affacciano sul Golfo dell'Asinara. Non c'è solo un fatto legato al nostro comune. Nel programma dell'Aria Vasta, che vede i 7 comuni, insomma, che vanno da Alghero fino a Castelsardo, l'isola deve assolvere questa funzione, per cui quello di attrattore per tutta l'area. Noi speriamo che possa assolvere sempre più questo ruolo. Questo lo si deve fare, lo si può fare se ci sarà l'attenzione, oltre che del governo nazionale, del governo regionale, che sostanzialmente confermi gli impegni che sull'isola sono stati assunti. E noi speriamo che vada proprio così. Un saluto dunque dall'Asinara, alla prossima puntata.